10 attenzione sinistra 2 chiude chiude resta al 3 meno meno chiude resta al 3 meno meno chiude 130 tossati attenzione sinistra al 3 meno meno 4 al palo e subito sinistra 3 tossata e attenzione tornante destro chiude chiude 70 tornante sinistro e subito sinistra 5 120 destri attenzione al palo destra 4 meno 50 sinistra 5 meno per dosso in tieni sinistra 5 e subito tornante destra 1 subito chiude per destra 1 subito ancora 100 tieni destra 6 meno in sinistra 2 subito e destra 5 lunga continua tieni in sinistra 5 lunga in attenzione tieni sinistra in destra e sinistra 2 tieni sinistra 6 in tieni destra piena 130 sinistri e tieni sinistra 6 meno in destra 5 meno 100 attenzione no e tieni destra 4 meno meno il penalizza sinistra 5 in posto e tieni sinistra 5 meno meno e destra 4 lunga apre indosso al 3 sinistra 4 aggancia sinistra 4 meno meno aggancia rail e attenzione destra 4 meno meno lunga tieni in sinistra piena e attenzione no e schiera destra 6 meno meno e subito molto attenzione sinistra 3 e destra piena 100 attenzione destra 4 120 alle flocce molto attenzione destra 4 meno meno chiude 70 e molta attenzione sinistra 3 lunga chiude e gira per molta attenzione destra 3 in 100 sinistri e destra 1 sul tito occhio molta attenzione stringe in tieni sinistra 3 in tieni destra 4 meno e subito sinistra 3 per attenzione taglia sinistra 2 chiude chiude e gira e taglia destra 3 meno chiude in ritardo a sinistra 2 meno rail e tieni destra 3 meno in sinistra 3 meno chiude in posta e attenzione sinistra 4 meno tossata in destra piena in tieni sinistra sul dorso destra 4 meno meno e ancora destra 4 meno per tieni sinistra 5 meno tossata in sinistra 4 meno meno e molta attenzione posta sul sinistra 1 sul bivio destra piena 100 sinistra piena 200 destri tieni destra 5 in sinistra 3 meno chiude 50 destra 5 lunga 100 sinistri e attenzione tieni molto a sinistra 3 subito destra 2 sul bivio chiude occhio destra 3 meno lunga e chiude 50 sinistri sinistra 4 meno 70 sinistri e attenzione ritardo a moto tieni destra 4 meno e subito a sinistra 3 meno sul bivio 150 sinistri attenzione sinistra 3 meno meno tossata occhio no interno occhio no interno 70 destra e molto attenzione intenzione destra 1 70 sinistri attenzione no sinistra 4 tossata sul bivio 50 destra 2 sul bivio 50 sinistri destra 4 meno sul bivio destra tieni a rucca rucca 300 e attenzione destra 3 meno sul bivio e sinistra 3 apre e molta attenzione sporco in destra 3 meno centro pista tieni destra 4 lunga lunga intieni sinistra 5 intieni destra piena in attenzione sinistra 5 meno meno chiude 150 intieni a destra 6 meno in sinistra 6 tieni sinistra piena in destra piena in sinistra 5 e molta attenzione destra 1 sul bivio sinistra 4 70 ritardo a muro tieni destra 5 meno meno in tieni sinistra 5 in destra 4 tossata e molta attenzione dosso medio 50 testati sconnessi e molta attenzione destra 1 sul bivio e testa 5 tossata lunga in sinistra piena 50 molta attenzione ritardo e tieni destra 4 intone a sinistra 4 meno meno e in posta sinistra 1 sul bivio destra piena in sinistra piena 50 e molta attenzione no destra 4 meno meno chiude in sinistra 5 50 pista cartelli tieni sinistra in destra 4 destra piena 70 destri e molta attenzione fine prova bravo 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 Grazie a tutti.